Gloria nel ciel e pace sulla terra. È nato in Betlemme il Messia, il principe di pace. Riposa in un presepe il re del cielo. Gloria nel ciel e pace sulla terra. Venite festanti, o pastori, offrite i vostri doni, seguite lieti omaggi la sua stella. Gloria nel ciel e pace sulla terra. O luce e splendore del Padre, illumina le menti, accetta i nostri cuori, o Re dei secoli. Gloria nel ciel e pace sulla terra. T'adori in le genti salvate, o nostro Redentore, accolgano il messaggio dell'amore. Gloria nel ciel e pace sulla terra. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, in questa festa di Santi Innocenti, il Signore è con voi. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Dio di bontà e misericordia di noi, perdona i peccati e ci conduce alla vita eterna. Gloria a Dio nell'alto dei cieli. Ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa. Signore Dio, Re del cielo, Dio Padre, Signore Figlio unigenito Gesù Cristo, Signore Dio, Agnello di Dio, Figlio del Padre, tu che togli i peccati del mondo, tu accogli la nostra supplica, tu che siedi alla destra del Padre, tu hai pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo, con lo Spirito Santo, nella gloria di Dio Padre. Amen. Ci raccogliamo. Padre che non ha parole, quel martirio dona a tutti di esprimere nella vita la fede che professano con le labbra. Per il Signore nostro Gesù Cristo, tuo Figlio che è Dio, e vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Amen. Dalla prima lettera di San Giovanni Apostolo. Figlioli miei, questo è il messaggio che abbiamo udito da Lui e che noi vi annunciamo. Dio è luce
e in Lui non c'è tenebra alcuna. Se diciamo di essere in comunione con Lui e camminiamo nelle tenebre, siamo bugiardi e non mettiamo in pratica la verità. Ma se camminiamo nella luce, come Egli è nella luce, siamo in comunione gli uni con gli altri e il sangue di Gesù ci purifica da ogni peccato. Se diciamo di essere senza peccato, inganniamo noi stessi e la verità non è in noi. Se confessiamo i nostri peccati, Egli è fedele e giusto, tanto da perdonarci i peccati e purificarci da ogni iniquità. Se diciamo di non aver peccato, facciamo di Lui un bugiardo e la Sua parola non è in noi. Figlioli miei, vi scrivo queste cose perché non pecchiate, ma se qualcuno ha peccato, abbiamo un paraclito presso il Padre, Gesù Cristo, il giusto. È Lui la vittima di espiazione per i nostri peccati, non soltanto per i nostri, ma anche per quelli di tutto il mondo. Parola di Dio. Rendiamo grazie a Dio. Chi dona la sua vita risorge nel Signore. Chi dona la sua vita risorge nel Signore. Se il Signore non fosse stato con noi quando eravamo assaliti, allora ci avrebbero inviato contro di noi la loro collera. Chi dona la sua vita risorge nel Signore. Allora le acque ci avrebbero travolti, un torrente ci avrebbe sommersi, allora ci avrebbero sommersi acque impetuose. Chi dona la sua vita risorge nel Signore. Siamo stati liberati come un passero dal laccio dei cacciatori. Il nostro aiuto è nel nome del Signore. Egli ha fatto cielo e terra. Chi dona la sua vita risorge nel Signore. Alleluia, alleluia, alleluia. Noi ti lodiamo, Dio, ti proclamiamo Signore, ti acclama la candida schiera dei martiri. Alleluia, alleluia, alleluia. Il Signore sia con voi. E con il Vangelo secondo Matteo. Signore. I magi erano appena partiti quando un angelo del Signore apparve in sogno a Giuseppe e gli disse: alzati, prendi con te il bambino e sua madre, fuggi in Egitto e resta là finché non ti avvertirò. Erode infatti vuole cercare il bambino per ucciderlo. Egli si alzò nella notte, prese il bambino e sua madre e si rifugiò in Egitto, dove rimase fino alla morte di Erode, perché si compisse ciò che era stato detto del Signore per mezzo del profeta: dall'Egitto ho chiamato mio figlio. Quando Erode si accorse che i magi si erano presi gioco di lui, si infuriò e mandò a uccidere tutti i bambini che stavano a Betlemme e in tutto il suo territorio e che avevano da 2 anni in giù, secondo il tempo che aveva appreso con esattezza dei magi. Allora si compì ciò che era stato detto per mezzo del profeta Geremia. Un grido è stato udito in Rama, un pianto e un lamento grande. Rachele piange i suoi figli e non vuole essere consolata perché non sono più. Parola del Signore. Lode a te. Fin dalla nascita di Gesù si manifesta il mistero della sua potenza, nascosta nella debolezza della croce. Come scrive Paolo, i santi innocenti, primi ad essere uccisi a causa di Cristo, anzi al posto suo senza neppure saperlo. La sofferenza degli innocenti
tema che crea difficoltà, soprattutto per chi vorrebbe credere. Viene letto come emblema del male assurdo e interpretato come prova della inesistenza di Dio. Credo che possa essere compresa a fatica nel mistero di una salvezza donata e ricevuta gratuitamente. Abbiamo sentito nella prima lettura da Giovanni Evangelista Gesù vittima di espiazione. È il concetto del sacrificio che in ogni religione, la cultura ebraica insiste sul sacrificio. Anticamente il sacrificio era propiziarsi Dio. Ciò che si aveva in questo caso i propri nati, poi la sostituzione attraverso gli animali. Ma la domanda è: ma Dio ha bisogno di sacrifici? Quindi il lavoro di staccarci da quella, chiamiamola, da quel pensiero che Dio abbia bisogno di ricevere espiazione. Sappiamo che la salvezza è gratuita e qua ci scontriamo con la croce di Cristo. Gesù, uomo ebreo, aveva questa concezione, proprio come religioso, di dover essere vittima. Al posto di chi? Al posto nostro. Ma veramente il Padre ha bisogno di vittime? È una domanda. E nel Vangelo Gesù ci invita: ma perché non pensate con la vostra mente ciò che è giusto? Proprio per venire incontro alla domanda che tanti si pongono e alla quale non c'è risposta perché prendiamo le cose in modo, dico, fondamentalistico. C'è una esegesi che dovrebbe essere coerente con il grande, stupendo mistero che Dio è amore. Se Dio è, e cambiamo anche noi. E credo che questo contribuisca proprio alla nuova evangelizzazione. Perché la nuova evangelizzazione di cui si parla dal concilio in qua non si vede tanto nuova, perché ricalca i soliti schemi.
Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo pane, frutto della terra e del nostro lavoro. Lo presentiamo a te perché diventi per noi cibo di vita eterna. Benedetto nei secoli. Benedetto sei tu, Signore Dio dell'universo, dalla tua bontà abbiamo ricevuto questo vino, frutto della vite e del nostro lavoro. Lo presentiamo a te perché diventi per noi bevanda di salvezza. Benedetto nei secoli, Signore. Grazie perché possiamo offrire sacrificio gradito a Dio Padre Onnipotente. Signore, riceva dai tuoi mani questo sacrificio. A lode e gloria del suo nome, per il bene Nelle nostre vite della sua sangue. Tu accogli, Signore, i doni che i tuoi figli offrono a te, tu li purifichi e doni di celebrare con devozione i tuoi misteri. Per Cristo nostro Signore. Il Signore è con voi. In alto i nostri cuori. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio. È veramente cosa buona e giusta renderti grazie e benedirti, Padre di infinita tenerezza, per Cristo, Signore nostro. Nel mistero del Verbo incarnato è apparsa agli occhi della nostra mente la luce nuova del tuo fulgore, perché conoscendo il Padre visibilmente per mezzo di Lui siamo conquistati all'amore delle realtà visibili per gli invisibili. Per questo ti cantiamo. Santo, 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 il Signore Dio dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della tua gloria. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Benedetto colui che viene nel nome del Signore. Osanna, Osanna, Osanna nell'alto dei cieli. Padre veramente santo, fonte di ogni santità, santifica questi doni con l'effusione del tuo Spirito, perché diventino per noi il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore. Egli, offrendosi liberamente alla sua passione, prese il pane e rese grazie, lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo offerto in sacrificio per voi. Dopo la cena, allo stesso modo, prese il calice e rese grazie, lo diede ai suoi discepoli e disse: bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza, versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Fate questo in memoria di me. Mistero della fede. Annunciamo la tua morte, Signore, proclamiamo la tua risurrezione nell'attesa della tua venuta. Celebrando il memoriale della morte e risurrezione del tuo Figlio, ti offriamo, Padre, il pane della vita, il calice della salvezza, e ti rendiamo grazie per averci ammessi alla tua presenza, compiere servizio sacerdotale. Ti preghiamo umilmente per la comunione al corpo e al sangue di Cristo, lo Spirito Santo, che ci renda un solo corpo. Ricordati, Padre, della tua Chiesa,
diffusa su tutta la terra e qui convocata nel giorno santissimo in cui la Vergine Maria diede al mondo il Salvatore. Rendila perfetta nell'amore in unione con il nostro Papa Francesco, il nostro Vescovo Andrea Bruno, i presbiteri e i diaconi. Ricordati anche dei nostri fratelli e sorelle addormentati nella speranza della risurrezione, della tua misericordia, ricordati di tutti i defunti, ammettili alla luce del tuo volto. Di noi tutti abbi misericordia, donaci di aver parte alla vita eterna, insieme con la Beata Maria Vergine, Madre di Dio, San Giuseppe, suo sposo, gli apostoli, i martiri, i santi innocenti e tutti i santi che in ogni tempo ti furono graditi, e in Gesù Cristo tuo Figlio. Per Cristo, con Cristo e in Cristo, a te Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Ci apriamo alle necessità del mondo e preghiamo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Tu rimetti a noi i nostri debiti così che anche noi rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Liberi, Padre, da tutti i mali, doni pace ai nostri giorni. Per tua bontà vivremo sempre, liberi dalle tristezze e sicuri da ogni paura. Nell'attesa che si compia la beata speranza e ritorni glorioso, Signore Gesù Cristo. Tua la potenza e la gloria nei Signore Gesù, che detti ai tuoi apostoli, vi lascio la pace, vi do la mia pace, non guardi i peccati, ma la fede, e doni unità e pace perché ami nei secoli dei secoli. Pace del Signore sempre con voi. È sempre Natale. Agnus Dei, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, dona a noi la pace. ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati invitati alla cena dell'agnello. O Signore, non son degno di partecipare alla tua messa, ma di soltanto una parola e io sarò salvato. Il canto 449. E t'adoriamo, Cristo Signore, ti lodiamo e t'adoriamo, Cristo Signore, ti seguiamo nel cammino, ti seguiamo nel cammino, ti seguiamo nel cammino, Cristo Signore, ti lodiamo
ti doniamo la nostra vita, Cristo Signore. Ti lodiamo e t'adoriamo, Cristo Signore. Ti lodiamo e adoriamo, Cristo Signore. Preghiamo. Padre, doni sempre con abbondanza, gratuitamente la tua salvezza ai tuoi figli che nutri con questi santi misteri, anche in questa festa di martiri innocenti, che ancora incapaci di confessare il nome di Cristo, per la sua nascita furono coronati di grazia celeste. Per Cristo nostro Signore. Amen. Signore con voi. Vi benedice sempre Dio Onnipotente e Misericordioso, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. A domani, andiamo in pace. 52. Astro del ciel, pargoldin, mite agnello redentor, tu che i fatti da lungi sognar, tu che angeliche voci annunziar, luce illumini alle menti, pace infondi nei cuor, luce dona alle menti, pace infondi
a parlare da voi.